Sì no, le ha, le ha ma le tiene nascoste Quindi quando sei comodo, lui Ciao Jonathan Ehi, le carte le hai viste? Fantastico Eh no, ma eh, ho capito, grazie, sennò vi va al campo Vabbè, sì vabbè, io sono un pericolo con un microfilm Ne diluccio il video io Deadpool quando vuoi La stella, le onde Eh ti fa un sacco professionale però l'occhiale Eh vabbè E già quella nuova o sempre quella di prima? Ah giusto, perché le onde sono lì Quadrato, quadrato Una, su due Lascio di denaro Una stella Eh, vabbè, puoi provare ancora? Cioè che ci sei? Ah sì dai, chi sei prego Ovvio Un applauso per Deadpool, grazie Grazie, prego Oh no, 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 no,